Musica Ciao a tutti ragazzi sono Coridan Che cazzo è sto? Che è sto musica? Comunque sono Coridan, ancora una volta ben ritrovati sul mio canale Proseguiamo con qualche episodio Che non fa mai male della gym mode Questa volta siamo su propunt Visto che me l'avete chiesto moltissime volte Fai propunt, fai propunt e propunt Non a casa è una delle modalità più giocate Del gym mode Sono prime due, sono mi pare Trouble in terrorist town, dark rp e propunt Quindi sono le tre modalità più giocate E ora siamo nei panni dell'hunter in un centro commerciale E bisogna trovare quelli schifi Di trilobiti giurassici Maledetto ormai trilobiti Ciostosauro, tirannosauro Brachiosauro Ho visto una tazzina muoversi E mi è presa un po' la testa per il stamping land Dove cazzo sei? Dove sei tazzina? Tazzina Invece che piavano polpette Piavano tazzine Tazzina Signora sedia No Era una sedia Non era una persona Oh Ah Ah oh cavallo Ah oh cavallo Dove cazzo mi fa schifo? Mi fa pressione quando mi passa la lattina spiritata sotto le gambe Dove? Dove sei cazzo di lattina fottuta? Sembra di essere Oberchimpton Oh la Duff Oh birra Torna qui schifosa lattina di Duff Torna qui schifosa lattina di Duff Dove cazzo è? Le lattine non aprono le porte Come su Alan Loro non possono togliere la corrente Sono bestie Oh ma Arugaz A parte che quando si gioca a pro punt Odio fare il cacciatore Perché c'è da pazzire La tazzina Normalissimo la tazzina La sedia La sedia Fa culo sedia Oh ma mi sono bloccato Aiuta Aiutami Sprincipo Ma mi sa che ha crashato il server Perché Oh Andiamo Crash Crash Che cazzo è successo? Oi Dopo il precedente crash Del server di prima Nel centro commerciale Torniamo questa volta A lavorare negli uffici E a cercare E sono un'altra volta Lanter Ma rimaschifare Quell'Lanter Lì ho Voglio fare il prop Mi voglio nascondere Voglio fare l'Lanter Non me ne fai cadete Di fare l'Lanter Che poi devi impazzire Ti parti in colpa a caso Bum bum Senta per l'aria tutto Perdi 50 anni di vita Tipo mori come l'omino Di ultimo online Se mi ricordate Quando laggava Con 33k Che morivi Oh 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 Disimballava il gioino Affanculo Andiamo via ragazzi Dai Facciamo un bel lavoro Lei Lei come si chiama Bluetooth Vado avanti Bluetooth Ma come si chiama la gente Lei vado avanti Lei Kiko ok Kiko ok Lei Cocox Cocco Giuro di averlo visto muovere Uno scarpone Ecco io Mi impersonificherei In uno scarpone Ecco Andiamo La trasmigrazione Delle anime Attraverso Satori Tecnica di Ken Questa cosa qui nel mezzo Così non mi convince Un cazzo No ma invece ci stava Ah L'ho preso L'ho preso Cioè mi sono tolto 50 di vita E non l'ho preso Appare Eh no Senta Telefonino Te lo mando Vi cos'è Cioè 50 di vita per la granata E non l'ho preso A quel troiaio Maledetto Maledetto La mamma del maiale Allora Get weapons Ragazzi Qui non si scherza E' un casino colpirli Quei piccinacoli Schifosi Vabbè che c'hanno poca vita Perché lo sapete Su Propant Se si impersonifica Una sedia Ci sarà un casino di vita Perché è grossa E' più difficile Nasconderla Se si impersonifica Una lattina del cavolo Un mignon piccolino Abbiamo meno vita Cioè basta uno sputo Che moriamo Però è più facile Nasconderci Dai ragazzi Chiudiamo l'aria La strigliamo l'aria Dai Ma che cazzo fanno Spacca tutto Oh E vi tiro Una seggiolata Stronzi Te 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 A voi la sedia Poi a ricordarsi Cosa c'era prima E cosa non c'era E cosa non c'era dopo Casino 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 Ticchi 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 Non so nemmeno Fischiare Tra l'altro Allora Qui siamo nelle cantine Siamo nel Oh a me Allora Il posto più scontato Dove nascondersi Almeno lo faccio Sempre anch'io E Questa qui No Non è questo qui Qui c'è un cartone del latte Eh però Cioè i prop si dovrebbero muovere Un pochino Non è che possono Oh Cioè mi parcheggio Non è che possono Stare sempre fermi A camperà Maledetti camperoni Questi atti sparano Così a caso Perché poi Alla fine L'hunter si spalla E dice Ok se non finisce la partita La faccio perché Tutti vogliono fare prop E mi ammazzo Per conto mio E anche io Ragazzi Li avete trovati Squadro blu Squadro oro Rispondete Ehi snake Ehi snake Snake Rispondimi Oh era un istintore E vabbè Fra tutte e due Ci sta la mira di Tipo Allevati Ma ce l'ho fatta Accorpillo Stronzi È morto C'è una sedia che vola Ma che cazzo È il potere Della forza È Darth Vader Ci si è vinto Ora tocca a me Nascondimi Cosa posso diventare Cosa posso diventare Una pianta Cazzo Una pianta Un vaso Sì È un vaso Oh cazzo Sta per iniziare però È 15 14 Vediamo dove si potrebbe mettere Una piantina Tipo in un posto bellino Tipo che ci sta bene Che non dia nell'occhio Che ne so Qui No Aiuto 4 3 2 1 Qui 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 Ah Sono messa per bene Eh Poi bisogna trovare anche la posizione Senti C'ho 5 di vita Come pianta Senti Sto zitto C'è Come se mi potessero sentire Cazzo Facciamo finta di essere una pianta C'è solo una pianta Non è che facciamo finta di essere una pianta Come Come Naruto Che cambia Non lo so Non l'ho mai visto È Naruto Che cambia forma Ho visto Diventare una donnina Tecnica Della trasformazione Nella pianta Basta Mi danno il copyright What you gonna do Canto io Bad boys Bad boys What you gonna do Oh Questa è proprio il fiatra Vabbè stia Bastardi Musicali Basta C'era una volta Una pianta Se io fossi una pianta Cosa farei Cazzo Leva Mi mettere qui Qui Vai via Se le comando di merda Oh È pronto Arrivo Quanti siamo a giocare Oh C'è il telefono Che santa Ma se io volessi diventare Tipo La radio Questo mi segue Che cazzo Che cazzo è No Così mi sgamano Due radio Ho preso Invece che una Vai a Vai uno Aiuto Dietro la porta Oh Ci sono gli Hunter o no Non ho ancora visto uno Hunter Hunter Attenta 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 Ho paura ragazzi Fa più paura Questo di Drake Atta Cito Cito Così Cito Cito Vedete No No Vaffanculo Vaffanculo Mi hanno scavato Vabbè Al solito ragazzi Spero che la mia tecnica Per diventare una radio E poi le piante Mi sia piaciuta Qui da Da radio metal E tutto Sì Questo fa la cassetta Della frutta Questa è la sedia Vabbè Ma te vorrei prendere Vabbè Grazie a tutti